LA VALLE DEL SONNO Rip Van Winkle! Rip Van Winkle! La vedo! È lei! La prima sera da Matt Dillon! Ma quel vestito, quello verde! E i capelli sono tinti d'oro! E lui? Bello! Ride Beffardo. Quella è tua figlia, nottolone! Con uno studente di Mullingar! Milly Bloom. Capelli biondi, vestito verde, sandali fini, sciagli azzurro che il vento glielo fa proprio girare, si strappa dalle braccia dell'innamorato e chiama, i giovani occhi spalancati dalla meraviglia. Milly. Ma no! È il papalino! Ma papalino, come sei diventato vecchio! Bello. Cambiato, eh? La nostra scansia. La nostra scrivania dove non si scriveva mai. La poltrona di Ziegarti. Le nostre classiche ristampe dei maestri d'un tempo. Un uomo e i suoi amici ci stanno come ragni nel buco. Il riposo del cuculo. E perché no? Quante donne hai avuto, Dì? Andandogli dietro per le strade buie, piedi piatti, a eccitarle coi tuoi grugniti soffocati, eh? Prostituto che non sai altro. Spose immacolate, coi pacchi delle spese. Dietro front. Pane per i tuoi denti, signor sdentato. Blum. Loro. Io. Bello. Tagliente. Si vedranno le impronte dei loro pacchi sul tappeto di falso Bruxelles che hai comprato all'assa di Vren. Nelle loro cavalcate con la puledra molla per cercarle il pulcione nelle mutande mutileranno la statuetta che ti hai riportato a casa sotto la pioggia per il tuo amore dell'arte per l'arte. Violeranno i segreti del tuo cassetto di fondo. Strapperanno le pagine del tuo trattato di astronomia per accenderci le pipe. E sputeranno sul tuo parafuoco d'ottone da dieci scellini comprato da Hampton Leighdon. Blum. Dieci scellini e sei. Un'azione da farabutti. Lasciami andare. Tornerò. Dimostrerò. Una voce. Giura. Blum stringe i pugni e avanza strisciando con un coltellaccio tra i denti. Bello. Ospite pagante o mantenuto? Troppo tardi. Ti sei rifatto il letto di seconda scelta e gli altri ci si vanno a stendere dentro. Il tuo epitaffio è scritto. Sei completamente a terra. E non te lo scordare, amico bello. Blum. Giustizia. Tutta l'Irlanda contro una sola persona. Non c'è nessuno che... Bello. Muori dannato se hai il minimo senso di pudore o di decoro. Ho in serbo per te del vino vecchio che ti farà far di corsa una gita all'inferno. Andata e ritorno. Fa testamento e lascia a noi quei quattro soldi che hai. Se non ne hai, vada bene di procurarteli. Sgraffignarli. Rubarli. Ti seppelliremo nel cesso esterno. Dove marcirai insieme con il vecchio Keck Cohen, mio nipotastro e coniuge, fottuto vecchio procuratore, sodomite e gottoso, con quel collo torto, e i miei altri dieci o undici mariti tutti asfissiati nello stesso pozzo nero. Scoppia in un'alta risata catarrosa. Ti dareò del concime, mister Flower. Ciao ciao, Baldi! Ciao ciao, papalino! La mia forza di volontà! La memoria! Ho peccato! Ho soff... Biange illacrimevolmente. Bello. Ghigna. Biagnocolone. Lacrime di coccodrillo. Bloom. Affranto. Impenetrabilmente velato per il sacrificio. Singhiozza. Faccia a terra. Si sente la campana dei morti. Le figure nerovelate dei circoncisi, vestite di sacco e coperte di cenere, sono ferme davanti al muro del pianto. M. Shulomowitz, Joseph Goldwater, Moses Herzog, Harris Rosenberg, M. Moisel, J. Citron, Minnie Watchman, P. Mastiansky, il reverendo Leopold Abramowitz, Chatsed. Con un dondolio continuo delle braccia, piangono nel pneuma su Bloom l'apostata. I circoncisi, salmodiando con voce cupa e gutturale nel gettargli addosso frutti del marmorto, non fiori. Shema Israel Adonai Elenu Adonai Echad. Sospirose. Così se n'è andato. Ah sì. Sì, davvero. Bloom? M'hai sentito nominare. No. Tipo curioso. Ecco la vedova. Quella è. Ah sì. Dalla pira del sati si leva la fiamma del legno resinoso. Il pesante manto funebre di fumo d'incenso la copre tutta e poi si dissolve. Fuori della cornice di quercia una ninfa dai capelli sciolti, leggermente vestita di colori artistici color tè infuso, scende dalla grotta e, passando sotto le arcate dei tassi che mescolano le loro braccia, incombe su Bloom. I tassi. Col sussurro del loro fogliame. Sorella. Nostra sorella. Shhh. La ninfa. Piano. Mortale. Gentilmente. In ver pianger non dei. Bloom. Striscia avanti, gelatinosamente sotto i rami, striato di sole, con dignità. Questa posizione. Lo sapevo che si aspettava questo da me. Forza dell'abitudine. La ninfa. Mortale. Mi hai trovato in cattiva compagnia. Ballerinette, gaudenti da strapazzo, pugili, generali popolari, immorali attori di pantomima e maglietta color carne e ballerine di scimmio un po' allegre. La Aurora e Carini. Sketch musicale. Il successo del secolo. Era nascosta tra fogli di carta rosa da quattro soldi che puzzavano di olio di rocca. Ero circondata dalle oscenità stantie dei frequentatori di club, dai racconti che turbano i giovani tenerelli, dalla pubblicità di trasparenti, di dadi truccati e di seni falsi, articoli speciali, e perché si porta il cinto con dichiarazione di un signore ernioso. Consigli utili alle coppie. Bloom. Solleva la testa di tartaruga verso il grembo di lei. Ci siamo già conosciuti prima. Su un'altra stella. La ninfa. Tristemente. Articoli di gomma. Non si strappano. Marca preferita dall'aristocrazia. Busti per uomini. Guariscono dalle convulsioni o si restituisce il denaro. Dichiarazioni non richieste per il meraviglioso pettogeno del professor Waldman. Il mio petto si è sviluppato di quattro pollici in tre settimane. Riferisce Mrs Gus Rublin con foto. Bloom. Vuoi dire foto bits? La ninfa. Certo. Mi hai portata via, incorniciata in quarcio e orpello. Mi hai messo sopra il tuo matrimoniale giaciglio. Non visto, in un crepuscolo estivo, mi hai baciato in quattro posti diversi. E con amorosa matita mi hai ombreggiato gli occhi, il petto e le pudende. Bloom. Le bacia umilmente ai lunghi capelli. Le tue curve classiche. Bella e mortale. Ero felice di guardarti, di lodarti. Oh cosa di bellezza, quasi direi di pregarti. La ninfa. Nelle notti buie ho udito la tua lode. Bloom. Concitato. Sì, sì. Vuoi dire che io... Il sonno mette in luce i lati peggiori di ognuno, eccettuati forse i bambini. So benissimo di essere caduto dal letto o piuttosto mi hanno spinto. Si dice che il ferrocchina fa smettere di russare. Per il resto c'è quell'invenzione inglese sulla quale ho ricevuto un opuscolo giorni fa con l'indirizzo sbagliato. Pretende di procurare uno scappamento senza rumore e inodoro. Sospira. È stato sempre così. Fragilità. Il tuo nome è matrimonio. La ninfa. Le dita sulle orecchie. E le parole poi. Non ci sono nel mio dizionario. Bloom. Le hai capite? I tassi. Shhh. La ninfa. Si copre il viso con le mani. Cosa non ho visto in quella camera. Cosa dovranno seguitare a vedere i miei occhi. Bloom. Scusandosi. Lo so. Biancheria intima sporca. Voltata con cura dalla parte sbagliata. Gli anelli sono sciolti. Da Gibilterra via lungomare molto tempo fa. La ninfa. China il capo. Peggio. Peggio. Bloom. Quella commoda antiquata. Non reggeva il suo peso. Era allora sulle centosessantatré libre. Aumentò di nove libre dopo aver smesso l'allattamento. Il legno era spaccato e mancava la colla. Eh? E quell'assurdo oggetto con la greca arancione con un solo manico. Si sente il rumore d'una cascata allegro scrosciare d'acqua. La cascata. Pula fuca. Pula fuca. Pula fuca. Pula fuca. I tassi. Intrecciando i loro rami. Ascolta. Mormora. Ha ragione nostra sorella. Siamo cresciuti presso la cascata di Pula fuca. Prestammo ombra nei giorni languidi dell'estate. John Wise Nolan. Sullo sfondo, in uniforme di Guardia forestale nazionale irlandese, si leva il cappello piumato. Lussureggiate! Prestate ombra nei giorni languidi o voi, alberi d'Irlanda! I tassi mormorando. Chi venne a Pula fuca con la gita delle scuole superiori? Chi lasciò i compagni che andavano a caccia di noci per cercare la nostra ombra? Bloom. Spaurito. Scuola superiore di Pula? Nemo? Non in pieno possesso delle sue facoltà. Commozione cerebrale. Travolto da un vagone. Imbroglione! Bloom. Petto sporgente, spalle a bottiglia, imbottite, in un ibrido abito da adolescente, grigio e nero a righine, troppo stretto per lui, scarpe da tennis bianche, calze orlate coi risvolti e un berretto rosso col distintivo della scuola. Era un adolescente, un ragazzo che cresce. Bastava poco allora. Il ballonzolio di un carrozzino? Gli odori misti del guardaroba e del gabinetto per signore? La folla stipata sugli scalini del vecchio royal perché a loro piacciono le strizzate? Gli istinti del gregge? E il teatro poi coi suoi oscuri e fluvi di sesso scatena il vizio? Perfino un catalogo di calze per signora? E poi il caldo? C'erano macchie solari quell'estate? Chiusura delle scuole? E il dolce al rum? GIORNI ALCIONI I GIORNI ALCIONI Il signorino Donald Turnbull, il signorino Abraham Chatterton, il signorino Owen Goldberg, il signorino Jack Meredith, il signorino Percy Hapjong si fermano in una radura in mezzo agli alberi e chiamano ad alta voce il signorino Leopold Bloom. I GIORNI ALCIONI Ghiozzo, rivivici un'altra volta! Urrà! Applaudono. BLOOM Monellaccio, guanti pesanti, con la sciarpa di mamma, stordito dai colpi innocui delle palle di neve, si sforza di alzarsi. Ancora! Mi sento come se ne avessi sedici! Che spasso! Andiamo a suonare tutti i campanelli di Montague Street! URRA! Per la scuola media di Dublino! CRETINO! I TASSI Ha ragione, nostra sorella! Mormorate! Si sentono baci mormorare in tutto il bosco. Volti di amadriadi fanno capolino di tra i tronchi e fra le foglie, e sbocciano violentemente in fiore. Chi profanò la nostra ombra silente? La ninfa, ritrosamente, di tra le dita a ventaglio. Là! All'aperto! I TASSI, inchinandosi ondanti. Sorella, sì, e sulla nostra vergine erbetta! LA CASCATA Pula fuca, pula fuca, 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 fuca! Pula fuca, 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 fuca!